Edgar Allan Poe, gatto nero Mi sposai giovane e fui felice di trovare in mia moglie una indole congeniale alla mia Osservando la mia predilezione per gli animali domestici Non perdevo occasione di procurarmi quelli delle specie più piacevoli Avevamo uccelli, pesci dorati, un bellissimo cane, conigli, una scimmietta e un gatto Quest'ultimo era un animale eccezionalmente forte e bello, tutto nero e straordinariamente sagace Quando parlava della sua intelligenza, mia moglie, che in cuor suo non era poco imbevuta di superstizione Alludeva spesso all'antica credenza popolare che considerava tutti i gatti neri streghe travestite Non che ne parlasse seriamente, è solo perché proprio ora mi è capitato di rammentarmene Pluto, era questo il nome del gatto Era il mio Beniamino, il mio compagno di giochi Io solo gli davo da mangiare e in casa lui mi seguiva dovunque andassi Anzi, a fatica riuscivo ad impedirgli di accompagnarmi per la strada La nostra amicizia durò a questo modo per parecchi anni Durante i quali il mio temperamento, il mio carattere arrossisco a confessarlo Avevano subito, ad opera del demone dell'intemperanza, un radicale peggioramento Giorno dopo giorno divenne più lunatico, più irritabile, più indifferente ai sentimenti altrui Mi lasciai andare al punto di usare con mia moglie un linguaggio brutale Alla fine arrivai anche a picchiarla I miei animali naturalmente risentirono di questo mutamento d'umore Non solo li trascurai, ma li maltrattai Per Pluto, tuttavia, conservavo ancora quel tanto di riguardo Che bastava impedirmi di malmenarlo Come senza scrupolo alcuno Malmenavo i conigli, la scimmia e anche il cane Quando per caso, per affetto, mi venivano tra i piedi Alla mia malattia mi divorava sempre più E quale malattia è paragonabile all'alcol? E alla fine anche Pluto, che si faceva vecchio e di conseguenza un po' fastidioso Anche Pluto cominciò a provare gli effetti del mio malumore Una volta, tornando a caso ubriaco Fradicio da uno dei ritrovi che frequentavo in città Ebbi l'impressione che il gatto evitasse la mia presenza Lo ferrai E allora, impaurito dalla mia violenza Coi denti mi ferì lievemente alla mano Subito la furia di un demone si impadronì di me Non mi conoscevo più Sembrava che di colpo la mia anima originaria fosse fuggita via dal mio corpo E una malignità più che diabolica Alimentata dal gin eccitava ogni fibra del mio essere Trassi dal taschino del panciotto un temperino Lo aprì, afferrai la povera bestia per la gola E deliberatamente con la lama le cavai un occhio dall'orbita Arrossisco Brucio, rabbrividisco Nello scrivere di questa infame atrocità Quando al mattino ritornò la ragione Svaporati nel sonno i fumi dell'orgia notturna Provai un sentimento in parte d'orrore In parte di rimorso per il delitto di cui mi ero reso colpevole Ma era tutt'al più un sentimento debole ed equivoco E l'anima non ne fu toccata Di nuovo mi diedi agli stravizi E ben presto affogai nel vino ogni ricordo del mio atto Nel frattempo il gatto lentamente guarì L'orbita dell'occhio perduto era, è vero, spaventosa a vedersi Ma pareva che non ne soffrisse più Tirava per la casa come al solito Ma, come ben mi potevo aspettare Fuggiva in preda al terrore Ogni qualvolta mi avvicinavo Tanto mi era rimasto ancora del mio vecchio cuore Che da principio mi afflisse quell'evidente ripugnanza Da parte di una creatura che una volta mi aveva tanto amato Ma a questo sentimento subentrò ben presto l'irritazione E poi a mia definitiva e irrevocabile rovina Sopraggiunse lo spirito della perversità Di tale spirito la filosofia non tiene conto E tuttavia, così come sono certo che la mia anima vive Sono certo che la perversità È uno degli impulsi primitivi del cuore umano Una delle indivisibili facoltà primarie O sentimenti Che danno un indirizzo al carattere dell'uomo Chi non si è sorpreso cento volte Nell'atto di commettere un'azione spregevole o stolta Per la sola ragione che sapeva di non doverla commettere Non abbiamo forse, a dispetto del nostro miglior consiglio Una perpetua inclinazione a violare ciò che elegge Solo perché la riconosciamo come tale La mia definitiva rovina, ripeto Sopraggiunse questo spirito di perversità Fu questa insondabile brama dell'anima Di tormentare se stessa Di far violenza alla propria natura Di fare il male per puro amore del male Che mi spinse a continuare E infine a consumare l'offesa che avevo inflitto All'inoffensiva bestiola Una mattina a sangue freddo Le infilai un cappio al collo E la appesi al ramo di un albero Le impiccai con gli occhi colmi di lacrime E col più amaro rimorso nel cuore Le impiccai perché sapevo che mi aveva amato E perché sentivo che non mi aveva dato ragione alcuna Per farle del male Le impiccai perché sapevo che così facendo Commettevo un peccato Un peccato mortale Che avrebbe compromesso la mia anima immortale Al punto da porla Se ciò fosse possibile Al di là della misericordia senza fine Di un Dio infinitamente pietoso e terribile La notte che seguì il giorno In cui fu commesso quell'atto crudele Mi testò dal sonno e il grido al fuoco Le cortine del mio letto erano in fiamme Tutta la casa ardeva Con grande difficoltà sfuggimmo all'incendio Mia moglie un domestico ed io La distruzione fu completa Tutte le mie ricchezze terrene vennero divorate dal fuoco Ed allora mi abbandonai alla disperazione Non cerco di stabilire un rapporto di causa ed effetto Tra il sinistro e l'atrocità Sono superiore a queste debolezze Ma ora sto descrivendo una catena di eventi E non voglio che nessun anello risulti imperfetto All'indomani dell'incendio ispezionai le rovine Con una sola eccezione I muri erano crollati L'eccezione riguardava un muro divisorio Non molto spesso Che stava più o meno nel mezzo della casa E contro il quale prima appoggiava la testata del mio letto Qui l'intonaco aveva resistito in gran parte all'azione del fuoco Già che a questo attribuì il fatto Era stato stesso di recente Intorno a questo muro si era raccolta una fitta folla E molte persone sembravano esaminare una certa parte Con minuziosa e viva attenzione Le parole strano, singolare E altre espressioni analoghe Destarono la mia curiosità Mi avvicinai e vidi come scolpita a basso rilievo Sulla superficie bianca La figura di un gigantesco gatto L'immagine era resa con stupefacente esattezza Intorno al collo dell'animale C'era una corda Da prima al vedere questa apparizione Poiché non potevo considerarla che tale Estremo fu il mio stupore e il mio terrore Ma infine mi soccorse la riflessione Il gatto, ricordavo, era stato impiccato In un giardino adiacente alla casa All'allarme dell'incendio Il giardino era stato subito invaso dalla folla E qualcuno doveva aver staccato l'animale dall'albero Per gettarlo attraverso una finestra aperta in camera mia Ciò probabilmente allo scopo di destarmi dal sonno Il crollo degli altri muri aveva complesso la vittima della mia crudeltà Dentro la stanza dell'intonaco fresco Poi la calce e l'azione combinata delle fiamme E dell'ammoniaca della carogna Avevano creato l'immagine così come ora la vedevo Sebbene in tal modo tranquillizzassi prontamente la mia ragione Se non proprio la mia coscienza A proposito del fatto strabiliante testai descritto Esso non mancò di fare un'impressione profonda sulla mia fantasia Per mesi e mesi non potei liberarmi dal fantasma del gatto E in questo periodo si insinuò nuovamente nel mio spirito Un vago sentimento che sembrava ma non era rimorso Giunsi a rimpiangere la perdita dell'animale E a guardarmi attorno nelle miserabili bettole Che ora attualmente frequentavo In cerca di un altro gatto della medesima razza Da tenere al posto dell'altro Una notte mentre sedevo semi-stordito In un covo peggio che infame La mia attenzione fu improvvisamente attratta Da qualcosa di nero Che stava in cima a una delle gigantesche botti di gin O rum che fosse Che costituivano il principale arredamento del locale Da qualche minuto fissavo il coperchio della botte E ciò che ora mi sorprese Fu di non aver notato prima quel qualcosa che vi stava sopra Mi avvicinai e lo sfiorai con la mano Era un gatto nero Un bel gatto grosso Grosso quasi come Pluto E a lui somigliantissimo Tranne per un particolare Su tutto il corpo Pluto non aveva un solo pelo bianco Questo gatto invece aveva una larga Sebbene indefinita chiazza bianca Che gli copriva il petto quasi per intero Non appena lo toccai si alzò Presi a farmi le fusa Mi si strofinò contro la mano E parve tutto contento della mia attenzione Era proprio questa dunque la creatura che andavo cercando Subito proposi al padrone del locale di acquistarlo Ma costui non ne rivendicò la proprietà Non ne sapeva nulla Non l'aveva mai visto prima di allora Continuavo ad accarezzarlo E quando mi accinsi a rincasare L'animale si mostrò desideroso di accompagnarmi La consentì E per la strada di tanto in tanto Mi chinavo a fargli una carezza Una volta a casa Si ambientò immediatamente E subito divenne il beniamino di mia moglie Per parte mia Ben presto sentii nascere dentro di me Una viva antipatia nei suoi confronti Era proprio il contrario di quel che avevo previsto Ma, non so com'è e perché avvenisse Il suo evidente affetto per me Non faceva che disturbarmi e irritarmi Da poco a poco questi sentimenti Disgusto e fastidio Crebbero fino a mutarsi nella sprezza e nell'odio Evitavo quell'animale Tuttavia un certo senso di vergogna E il ricordo del mio precedente atto di crudeltà Mi impedivano di fargli del male Per qualche settimana non lo colpii Negli arrecai in altro modo violenza Ma gradualmente Insensibilmente Presi a guardarlo con inesprimibile ribrezzo E a rifugirne in silenzio l'odiosa presenza Come un fiato di peste Ciò che senza dubbio contribuì ad accrescere La mia avversione per l'animale Fu la scoperta la mattina dopo che l'ebbi portato a casa Che come a Pluto Anche a lui era stato cavato un occhio Tale circostanza tuttavia Non feci che renderlo più caro a mia moglie La quale, come ho già detto Possedeva in alto grado Quell'umanità di sentimenti Che era stata un tempo Il mio tratto caratteristico E la fonte dei miei piaceri più semplici e puri Ma come cresceva la mia avversione per questo gatto Sembrava aumentare la sua predilezione per me Seguiva i miei passi con un'insistenza Che mi sarebbe difficile far comprendere al lettore Ogni qualvolta mi sedevo Si accoccolava sotto alla mia seggiola O mi saltava sulle ginocchia Coprendomi delle sue repulsive carezze Se mi alzavo per camminare Mi si metteva tra i piedi E quasi mi faceva cadere Oppure afferrandosi ai miei vestiti Con le unghie lunghe e aguzze Mi si arrampicava in questo modo Fino al petto In questi momenti Sebbene avessi voglia di finirlo con un sol colpo Mi trattenevo dal farlo In parte per il ricordo di quel mio primo delitto Ma soprattutto Voglio confessarlo subito Per il mio assoluto terrore della bestia Non era proprio terrore del male fisico Ma tuttavia non saprei come definirlo altrimenti Quasi mi vergogno di ammettere Sì, anche in questa cella di criminale Che il terrore e l'orrore suscitati in me dall'animale Erano stati esasperati Da una delle più assurde chimere Che si è dato a immaginare Più di una volta Mia moglie aveva richiamato la mia attenzione Sull'aspetto della chiazza di peli bianchi Di cui ho parlato E che costituiva l'unica differenza visibile Tra la strana bestia E l'altra che avevo ucciso Il lettore ricorderà che questa chiazza Sebbene larga Era all'inizio del tutto indefinita Ma lentamente Così lentamente che per lungo tempo La mia ragione lottò Contro quella che sembrava pura fantasia Aveva finito per assumere Una rigorosa nitidezza di contorni Era adesso l'immagine Di un oggetto che era brividisco a nominare E per questo soprattutto Provavo ripugnanza e terrore E avrei voluto sbarazzarmi di quel mostro Se avessi osato Era adesso, dico L'immagine di una cosa orrida Di una cosa sinistra La forca Oh, luttuosa e terribile macchina Dell'orrore e del delito Dell'agonia e della morte E adesso ero davvero disperato Al di là di ogni possibile disperazione umana E che un animale, un bruto I cui simili avevo disprezzato e ucciso Che un animale, un bruto Infliggesse a me A me Uomo fatto a immagine di Dio Così grande e intollerabile miseria Ahimè Né di giorno né di notte Conobbi più la benedizione del riposo Durante il giorno L'animale non mi lasciava solo un istante E durante la notte Mi destavo di soprassalto Ogni ora da sogni di indicibile paura Per trovare sulla mia faccia Il fiato caldo della cosa E il suo peso in mane Incubo, incarnato Che non avevo la forza di scuotermi di dosso E sempre, sempre Gravava sul mio cuore Sotto l'oppressione continua Di tormenti come questi L'esiguo residuo di bene Che era in me Finì col soccombere Pensieri malvagi I pensieri più tenebrosi e malvagi Divennero i miei soli Assidui compagni Il mio abituale humor tetro Si accentuò Fino a mutarsi in odio Di tutto e di tutta l'umanità Mentre, dei subiti Frequenti e incontrollabili accessi Di una furia Alla quale ora ciecamente Mi abbandonavo Mia moglie Che mai si lamentava Era, ahimè La vittima più consueta E paziente Un giorno mi accompagnò Per qualche faccenda domestica Nella cantina del vecchio edificio Che la povertà ci costringeva Ad abitare Il gatto mi seguì Per i ripidi giardini E avendomi quasi fatto cadere A testa in giù Mi esasperò alla follia Prendendo un'ascia E dimenticando Nella mia furia Il puerile timore Che fino a quel momento Aveva frenato la mia mano Vibrai all'animale Un colpo che Se fosse calato come volevo Mi sarebbe certo Riuscito fatale Ma il colpo fu arrestato Dalla mano di mia moglie Questo suo intervento Scatenò in me Una rabbia Più che demoniaca Liberai il braccio Dalla sua presa E le affondai L'ascia nel cervello Cadde morta all'istante Senza un gemito Compiuto questo Orrendo assassino Subito E in piena lucidità Mi disposi A occultare il cadavere Sapevo di non poterlo Trasportare fuori Della casa Né di giorno Né di notte Senza correre il rischio Di essere osservato Dai vicini Presi in considerazione Molti piani A un certo punto Pensai di tagliare Il cadavere In minuti frammenti E di distruggerli Col fuoco Poi decisi Di scavargli una fossa Nel pavimento Della cantina Poi ancora Esaminai la possibilità Di imballarlo In una cassa Come fosse una merce Qualsiasi Con le solite formalità E di farlo portare via Da un facchino Infine trovai un espediente Che mi parve migliore Di questi Decisi di murarlo Nella cantina Come si tramanda Che nel medioevo I monaci Murassero Le loro vittime A tale scopo La cantina Era quanto mai adatta I muri Erano poco compatti E di recente Erano stati ricoperti Per intero Di un ruvido intonaco Che a causa Dell'umidità Dell'atmosfera Non aveva potuto Indurirsi Inoltre In uno dei muri C'era una sporgenza Davuta a un falso Camino Focolare Che era stata riempita Così da non presentare Differenze Rispetto al resto Della cantina Non avevo dubbi Di poter agevolmente Rimuovere i mattoni In quel punto Per poi Introdurvi il cadavere E murare tutto Come prima Così che nessun occhio Scoprisse alcunché Di sospetto E in questo mio calcolo Non sbagliai Con una grossa leva di ferro Spostai i mattoni Con tutta facilità E collocato con cura Il corpo Contro la parete interna Lo puntellai In quella posizione Poi con poca fatica Rifeci l'ammattonato Così come era prima Mi procurai calcina Sabbia E setole E usando ogni possibile precauzione Preparai un intonaco Che non era possibile Distinguere dal vecchio E lo stesi accuratamente Sul muro nuovo Quando ebbi finito Constatai soddisfatto Che tutto era a posto Non verrà segno Nel muro Che esso fosse stato Manomesso Con la massima cura Rimossi da terra I calcinacci Mi guardai attorno Trionfante E mi dissi Qui almeno Non ho lavorato in vano Il passo successivo Fu di cercare La bestia Che era stata la causa Di tanta sciagura Poiché infine Ero fermamente deciso A metterla a morte Se mi fosse riuscito Di trovarla allora Sul suo destino Non avrebbero potuto Esservi dubbi Ma A quel che pareva Lo scaltro animale Allarmato Dalla violenza Della mia collera Recente Si guardava bene Dal mostrarmi Cisi Nell'umore In cui mi trovavo È impossibile Descrivere O immaginare La profonda Beata sensazione Di sollievo Che l'assenza Dell'aborrito animale Fece nascere in me Non comparve Durante la notte E così Per una notte Almeno Da che mi era entrato In casa Dormii D'un sonno Profondo E tranquillo Sì Dormii Pur col peso Dell'assassinio Sull'anima Passò il secondo giorno Il terzo E ancora Il mio tormentatore Non si vedeva Di nuovo Respirai Come un uomo libero Il mostro Atterrito Era fuggito Per sempre Dalla mia casa Non l'avrai veduto Mai più Ero al colmo Della felicità Ben poco Mi turbava La colpa Della mia azione Delittuosa Però erano state Indagini E le mie pronte risposte Le avevano sviate Si era proceduto Anche a una perquisizione Ma non si era scoperto Nulla naturalmente Guardavo Alla mia felicità Futura Come a una certezza Assoluta Nel quarto giorno Dopo l'assassinio Del tutto Inaspettatamente Si presentarono In casa mia Alcuni agenti Di polizia Che procedettero Ad un nuovo Minuzioso Esame Dell'edificio Ma sicuro Come ero Dell'irreperibilità Del mio nascondiglio Non provai Il minimo imbarazzo Le agenti Mi ordinarono Di accompagnarli Nella perquisizione Non lasciarono Inesplorato Nessun angolo Nessun recesso Alla fine Per la terza O quarta volta Scesero in cantina Non mi tremava Un muscolo Il cuore Mi batteva calmo Come quello Di chi dorma Un sonno innocente Percorsi la cantina Da un capo all'altro Camminai avanti E indietro Con fare disinvolto Le braccia conserte Quelli della polizia Erano pienamente Soddisfatti E si disponevano Ad andarsene L'esultanza Del mio cuore Era troppo forte Perché potessi Fermarla Smaniavo Dalla voglia Di dire una parola Una sola In segno Di trionfo E rendere doppiamente Certa La loro certezza Della mia innocenza Signori Dissi alla fine Mentre il gruppo Risaliva le scale Sono lieto Di aver placato I vostri Sospetti Auguro a tutti voi Buona salute E un po' Di cortesia Tra parentesi Signori miei Questa è una casa Molto ben costruita Nella smagna Di parlare Con disinvoltura Quasi non sapevo Quel che mi usciva Dalla bocca Potrei anzi dire Costruita in modo Eccellente Questi muri Ve ne andate Signori Questi muri Sono solidamente Fabbricati E qui Da nient'altro Spinto Che dal desiderio Frenetico Di fare una bravata Picchiai forte Con un bastone Che tenevo in mano Proprio su quella parte Dell'ammattonato Dietro al quale Stava il cadavere Della mia Diletta Sposa Ma possa Dio Proteggermi E salvarmi Dalle zanne Del grande nemico Non appena L'eco dei miei colpi Si smorzò Nel silenzio Mi rispose Una voce Dall'interno Della tomba Un lamento Da prima Soffocato E rotto Come un singhiozzo Di un bimbo E che in breve Salì di tono Divenne un grido Lungo Altissimo Ininterrotto Assolutamente Innaturale Disumano Un urlato Uno strido Lamentoso Metà d'orrore Metà di trionfo Quale avrebbe potuto Levarsi solo Dall'inferno Dalle gole Dei dannati Nelle loro torture E insieme Dalle gole Dei demoni Che esultano Nella dannazione Dei miei pensieri E follia parlare Mi sentii mancare Barcollai Verso il muro opposto Per un istante I uomini Sulle scale Restarono immobili Attoniti Atterriti Un istante dopo Una dozzina Di solide braccia Lavoravano al muro Cadde di schianto Il cadavere Già putrefatto In gran parte E imbrattato Di grumi Di sangue Apparve Retto in piedi Agli occhi Degli spettatori Sulla sua testa La bocca rossa Spalancata E l'unico occhio Di fiamma Stava Pollaiata La bestia Orrenda Le cui arti Mi avevano sedotto All'assassinio E la cui voce Accusatrice Mi consegnava Alboia Avevo murato Il mostro Dentro la tomba All'assassinio